Un 1-1 dal doppio volto, amarissimo per la regina che già pregustava la vittoria e d'oro per il Bari che scaccia la paura del primo stop di Vivarini che invece colleziona il diciottesimo risultato utile consecutivo solo a 120 secondi dal gong di chiusura. Una gara però ad una sola faccia granata dominatori del campo rispetto alla squadra bianco-rossa a passa spenta ma incapaci di conquistare tre punti pesanti. E così il Bari trova il pari con Perrotta, i padroni di casa contestano la posizione irregolare dell'ex Pescara che risponde a Denis. Al granillo fra due tifoserie gemellate da oltre 30 anni la regina parte subito forte, Bianchi sbatte contro una superlativa uscita bassa di Frattali mentre Sunas ci prova da fuori aria ma la sua conclusione si spegne debolmente sul fondo. Il Bari, gli undici in campo si muovono poco e lasciano poco spazio agli avversari, prova a colpire ma il tentativo di Antenucci è vano, guarna, controlla la palla con lo sguardo. La vera occasione è però della regina con corazza che vince l'iniziale rimpallo con Frattali, poi in acrobazia non inquadra la porta, 0-0 al riposo. A rientro Denis impatta di testa ma conquista solo un calcio d'angolo, il primo della gara. Poi al 69 la regina passa, cross con il contagiri di Rolando, colpo di testa in avvitamento di Denis che anticipa per Rotta. Frattali alza bandiera bianca, la regina è sull'1-0. Il tempo passa, il Bari non reagisce, il sinistro di Bianco non inquadra nemmeno lo specchio, mentre dalla panchina si alzano tra gli altri, anche Dursi, Corsinelli e Terrani. E proprio quando tutto sembrava ormai compromesso, il Bari trova l'1-1 all'ottantottesimo. Punizione di Schiavone, un rimpallo favorisce per Rotta che è rapido nel girarsi. Il suo sinistro supera Guarna, vale l'1-1 finale e levemente i proteste della regina. Al momento del servizio di Schiavone, infatti, per Rotta sembra davvero oltre la linea dei difensori. Finisce 1-1, un risultato che vale ossigeno puro per un Bari abolico, sempre a meno sede alla regina, con la conseguenza di una classifica che resta invariata.